Forte vento, son contento, forte vento, son contento, forte vento, scavo il vento, forte vento, scavo il vento, forte vento, sana, quando il vento scavo il vento, scavo il vento come il sole, ma anche quando piove, pioggia gelata, aria di piaggio, qualche tempo, alte vento scavo il vento, non c'è da saggio, pioggia gelata, aria di piaggio, forte vento,верcì 70 et son contento, pioggia gelata, aria di piaggio, forte vento, temporale vento, scavo il vento, scavo il vento, перемé. la neve la scale la neve la neve la neve la neve io capisco che voi siete tutti molto bravi e state facendo le levo ma se non ce l'ascolto è meno di fuori Adio. Molto regalazione. Allora, questo dai unione. Questa è una cosa più importante. In questo momento, in più, è molto veloci. Prende la principale. Il pianista, quando deve fare una cosa veloce, potrebbe essere metà cera. Ma chiaramente, perché è difficile. È difficile da dire, e si prende una stuccia. No, adesso come... Ok, andiamo per la stanza. Grazie. Andiamo per la panigg PR. La Nascaldi... La Nascaldi... La Nascaldi... La nascaldi... La nascaldi... La nascaldi...